Salve a tutti, oggi qualche piccola spigolatura imbandanata su una chiesa a noi molto cara, la chiesa di Santa Croce a Firenze. Si tratta, come è noto, di una basilica francescana, intitolata alla Santa Croce di Cristo, perché l'ordine francescano è da oltre 700 anni incaricato di custodire il Santo Sepolcro in Gerusalemme. Nei primi decenni del 200 un piccolo oratorio che la tradizione attribuisce a San Francesco stesso fu costruito appena fuori dalle mura cittadine. I suoi resti furono in parte riportati alla luce da una terribile alluvione nel novembre del 1966. Il perimetro dell'originario oratorio può leggersi ancora oggi seguendo, vedete, questo listello di marmo bianco sul pavimento della basilica. La popolarità di Francesco, il poverello di Assisi, era enorme, tale che ogni famiglia benestante fiorentina o dei dintorni volle presto per sé un sepolcro sulla terra francescana. E fu appunto mettendo a disposizione, diciamo pure vendendo, delle porzioni di pavimento che i francescani riuscirono ad edificare e via via a decorare una grandiosa basilica gotica. Insomma, tombe e ancora tombe, da non saper letteralmente dove mettere i piedi. Con l'avvento del Rinascimento si cominciò ad onorare in Santa Croce dei grandi uomini locali. E siccome c'è stato un tempo in cui coloro che si dedicavano alla politica erano persone di cultura, di vasta, di profonda, raffinatissima cultura, il primo a usufruire di questo grande onore fu un cancelliere della Repubblica Fiorentina, lo scrittore, filologo, storico Leonardo Bruni. Il suo ritratto a grandezza naturale si può ammirare in Santa Croce, scolpito nel marmo e incorniciato da una rigorosissima architettura classica. La superficie su cui posa è ricoperta da un tessuto straordinariamente panneggiato e quasi ricamato attraverso il marmo, sostenuto da due vigorosissime aquile romane e vegliato su in cima, a corniciare il blasone di famiglia, da due angelotti che più anatomicamente piantati non si potrebbe. Questo capolavoro di Bernardo Rossellino diventò subito un modello, imitato in una serie di omaggi funebri, il primo dei quali dedicato al suo successore, Carlo Marsupini, il cui ritratto è inserito in forme molto simili ma delicatamente smussate e arricchite di straordinari dettagli naturalistici dal talento di Desiderio da Settignano. Variazioni sempre più movimentate su questo schema vennero nei secoli abbracciando geni universali, quali Michelangelo Buonarroti e persino Galileo Galilei. Tra le opere, diciamo, meno antiche, spicca senz'altro il monumento funebre a Vittorio Alfieri, un poeta, un tragediografo, simbolo del movimento per l'indipendenza nazionale, perciò pianto da una allegoria dell'Italia incoronata di città. L'invenzione, qui vedete il bozzetto, e l'impeccabile esecuzione si debbono a Antonio Canova. Proprio lì accanto c'è il monumento che più mi interessa, perché, come immaginate, è dedicato niente meno che a Padre Dante. Di nuovo l'Italia, che mostra solennemente l'accigliato poeta, accompagnata da una personificazione della poesia. Si tratta ovviamente di un cenotafio. Il corpo non c'è, Dante
è morto giusto 700 anni fa in esilio a Ravenna. Il verso "Onorate l'altissimo poeta". Ogni italiano più o meno scolarizzato lo può mentalmente integrare con il verso seguente: l'ombra sua torna che era dipartita. L'anima torna a casa. E senza nulla togliere a questa celeste corrispondenza di amorosi sensi, vorrei finire citando due opinioni un po' fuori dal coro. La prima è addirittura di Rainer Maria Rilke, il quale, trovatosi di fronte a questo non felicissimo gruppo scultoreo, annotò nel suo diario fiorentino: «È un vero peccato che, una volta venuta meno l'ispirazione, non sia venuto meno a Firenze anche il marmo». Seconda è di un poeta molto più modesto, popolareggiante, che scriveva in dialetto romanesco, a proposito di un'altra molto controversa gloria nazionale, ebbe a dettare questi versi. Ma guarda, si c'è un uomo di talento, quando che è vivo, invece di tenerlo sull'artare, lo portano al macello, poi more e gli fanno il monumento. Ma quando è vivo, nu lo fate piagne, e nu gli fate inacidiglie il core, e lassate li sassi alle montagne.